Sono state 110 le chiamate ai vigili del fuoco tra le 14 e le 20 di venerdì a causa della forte pioggia che si è abbattuta anche sul veneziano. Circa 70 gli interventi che hanno interessato trasversalmente il territorio della città metropolitana, soprattutto per rami spezzati e cadute di alberi come quello di fronte alla sede dell'INPS a Venezia, poco distante da Piazzale Roma, che non ha provocato danni né feriti ed è stato rimosso in poco tempo. L'episodio più grave ha riguardato il crollo di un albero in un campeggio di Caorle, dove una 35enne di origini tedesche era nella sua tenda quando il telo è stato schiacciato dall'albero abbattuto dalle raffiche di vento. Soccorsa sul posto, la donna non ha riportato gravi ferite. A Chioggia, fanno sapere i vigili del fuoco, gli interventi sono stati 4, 6 a Jesolo, 8 a Mira, 3 a Portogruaro, 7 a San Donà di Piave, 2 a San Michele al Tagliamento, 3 a Spinea, oltre che Mestre Marghera e Favaro Veneto. A Venezia, terraferma e isole, gli interventi sono stati 25, di cui 6 al Lido, soprattutto per scantinati e piani interrati allagati, 1 a Sant'Erasmo, 4 in Laguna. A supportare i vigili del fuoco si sono affiancate anche pattuglie della polizia locale, volontari della protezione civile e in qualche caso, per precauzione, anche le ambulanze del SUEM, seppur non siano risultati altri feriti o coinvolti nel maltempo.